Carissimi, sono di nuovo Rodolfo, lieto di commentare con voi del Salmo 58 il versetto 3. Gli empi sono sviati fin dal grembo materno. Ecco appunto, ognuno di noi è nato peccatore, essendo nato separato da Dio. L'uomo è peccatore dalla nascita. Una prova? Romani 5,12 afferma che la morte è passata su tutti perché tutti hanno peccato. La morte dimostra l'esistenza generalizzata del peccato. Siamo tutti soggetti alla morte, anche i bambini. Quindi, potenzialmente, siamo tutti peccatori, anche i bambini. La ribellione umana ha allontanato l'uomo da Dio. Da allora si nasce separati da Dio, quindi si ha la natura del peccato, la tendenza all'egocentrismo. Siamo peccatori per natura. Lo scorpione chiese alla rana di prenderlo in groppa per aiutarlo ad attraversare il fiume perché non sapeva nuotare. La rana rispose: «Già, così tu mi mordi e il tuo veleno mi fa morire». «No», argomenta lo scorpione, «altrimenti se tu muori io annego». La rana accetta, ma in mezzo al fiume lo scorpione la morde. La rana si lamenta: «Perché l'hai fatto? Ora moriremo entrambi». «Lo so, purtroppo», risponde l'altro, «ma non ho resistito alla tentazione. È stato più forte di me e la mia natura». Così è per noi. È la nostra natura. Siamo nati peccatori. Ellen White scrisse: «Nella natura umana c'è la tendenza al male, una forza che l'uomo da solo non è in grado di padroneggiare». Vuol dire che ha ragione il cattolicesimo quando afferma che nasciamo con il peccato originale? No, perché con ciò la teologia cattolica intende che per essere nati peccatori, Dio ci riterrebbe responsabili, colpevoli, ma non è vero. Noi siamo potenzialmente peccatori, ma diveniamo responsabili di fatto solo quando pecchiamo volontariamente e coscientemente. Certo, non c'è alcun giusto, neppure uno, Romani 3,10. Ma è proprio questa la buona notizia. Noi da soli non siamo in grado né di salvarci né di non peccare, ma Gesù, per l'appunto il Salvatore, ci salva per grazia e noi per riconoscenza facciamo di tutto per conoscerlo, imitarlo e ripristinare in noi l'immagine di Dio offuscata dal peccato. Coraggio dunque, non siamo senza speranza, abbiamo un Salvatore. Il Signore vi benedica.